Oh, finalmente mi metto ad ascoltare un po' di musica, così mi rilasso. Oh. Ah. Ehi, ma cosa fai? Oddio, cosa c'è? Da quando in qua si può ascoltare musica? E da quando in qua si può interrompere in questa maniera? Effettivamente hai ragione, ma non puoi ascoltare Non musica. posso ascoltare musica. Mamma mia che estremisti che siete, ma per voi tutto è haram, questo è haram, quell'altro è haram. Non si può più fare nulla in questa vita, tutto è haram. Mamma mia, tra un po' anche respirare diventa haram. Voi invece siete persone Oddio. deviate dalla retta via, siete persone che seguono solo le loro passioni e per voi è tutto è halal, questo si può fare tutto questo solo per la vostra passione, per seguire le vostre passioni. Siete voi che avete rovinato l'Islam con le vostre passioni. Senti, Mamma io non mia. voglio star qua a discutere. Facciamo una cosa, organizziamo un bel dibattito bello strutturato e ognuno di noi in quel dibattito esporrà le proprie tesi e le argomentazioni delle sue opinioni, ok? Va bene, sono d'accordo. Facciamo tutto dopo la presentazione di Karim di Radicati nella Scienza. Assalamu alaikum, io sono Karim di Radicati nella Scienza. Come avete intuito, in questa seconda puntata di Radicati nella Sentenza parliamo appunto della laicità della musica. Questo è un tema molto particolare e delicato perché fin dagli albori dell'Islam c'è questo dibattito. I sapienti del passato e i sapienti del presente, quelli recenti insomma, si sono divisi su questo tema. Sarà una puntata particolare perché non sarò io il relatore del video, ma saranno i due personaggi che sono Jamil e Samir. Jamil sostiene che la musica sia haram e Samir sostiene che sia mubah. Io non sono loro, per cui qualsiasi cosa dicono io non c'entro nulla, perché io per ora non mi pronuncio sulla questione. Il video è organizzato a mo' di debate, per cui ci sarà il primo intervento che è quello di Jamil che sostiene che la musica sia haram. Inizia lui perché appunto l'onere della prova ricade su di lui. E poi interviene Samir che è della tesi secondo cui la musica è lecita. E poi c'è la replica di Jamil alla tesi di Samir. E poi c'è Samir che replica a Jamil. Poi infine c'è la mia conclusione, la mia sintesi. Prima di continuare ci tenevo a ringraziare molto il fratello Artemisio e la sorella Iman che sono loro diciamo che commentano di più il canale, quindi li volevo ringraziare tanto e specialmente la sorella Iman che commenta tanto e i suoi commenti sono veramente molto belli, prego Allah subhanahu wa ta'ala che la ricompensi. Partiamo dal capire su cosa c'è accordo. C'è accordo che il semplice canto con le parole è permesso a condizione che le parole della canzone siano belle e che non inviti o parli di cose haram. Se parla di cose brutte, haram, c'è accordo che la stessa canzone è haram, a prescindere se ci siano o meno gli strumenti musicali. Questa proibizione la potete capire chiaramente il perché di questa proibizione guardando il video che ho fatto sulla ripetizione. Ve lo linko in alto nelle schede e ve lo metto anche in descrizione il video. La divergenza c'è sui testi di canzoni che non contengono parole brutte e non invitano o parlano del haram, che vengono accompagnati da strumenti musicali. La divergenza sta solo nelle canzoni buone, belle, che non dicono cose haram, ma che vengono accompagnate quelle parole da strumenti musicali. Qualunque sia la vostra opinione e grado di sapienza a riguardo, vi invito a due cose. Uno, a guardare il video fino alla fine per capire bene e sapere cosa dico io personalmente a riguardo. Due, vi invito al rispetto dei vostri fratelli e sorelle che non hanno la vostra stessa opinione. Infatti, non è che uno che dice che la musica è haram è un estremista, un terrorista, fascista, eccetera, eccetera. E uno che dice che la musica è halal non è uno che segue le sue passioni e che è un traviato.
Io qualunque opinione avete, vi voglio bene lo stesso, se siete rispettosi. Quindi vai con il primo intervento. Assalamu alaikum, io sono Jamil e sosterrò la tesi secondo cui la musica nell'Islam è assolutamente haram, è assolutamente vietata, e chi sostiene il contrario sbaglia. Cominciamo dal Sacro Corano, che è il testo di Allah subhanahu wa ta'ala, in cui Allah, gloria a lui l'Altissimo, dice: "Wa minan nasi man yashtari lahwa al-hadith ليضل عن سبيل الله بغير علم ويتخذها هزوا أولئك لهم عذاب مهين وإذا تتلى عليه آياتنا ولى مستكبرا كأن لم يسمعها كأن في أذنيه وقرا فبشره بعذاب أليم". E disse Ibn Mas'ud: "Giuro su Allah, oltre al quale non vi è altro Dio, che l'ahwa al-hadith significa che sono le canzoni, e ci sono sapienti che dicono che tutto ciò che gli toglie dal ricordo di Allah, che gli toglie quindi dal ricordo di Allah, entra in questo versetto ed è haram. Quindi e la musica ha questa tendenza di sviare dal ricordo di Allah subhanahu wa ta'ala, e già questo sarebbe un motivo più che sufficiente per vietarla. Inoltre abbiamo il famoso hadith che narra il Bukhari, in cui il profeta sallallahu alaihi wasallam dice: "La yakununna min ummati a'wamun yastahilluna al-hira wal-harir wal-khamra wal-ma'azif". E il suo detto yastahillun significa rendere halal, quindi ciò che in precedenza è haram. Questo hadith lo riporta il Bukhari, che sappiamo essere un gigante per quanto riguarda la raccolta di hadith, e infatti la sua raccolta di hadith è considerata autentica per eccellenza. Infatti molti sapienti non hanno dubbi sulla sua autenticità. Grazie per la cortese attenzione. Ditemi qua sotto nei commenti come vi è sembrato il primo intervento. Ora sono molto curioso di sapere cosa dirà Samir per replicare. Assalamu alaikum, io sono Samir e oggi sosterrò la tesi secondo cui nell'Islam non ci sono elementi per vietare la musica. Ovviamente la musica intendiamo quella sobria che non parla o indica cose haram. Allora, il fratello Jamil ha ben poche carte su cui lavorare. Perché oltre a quel versetto e a quel hadith non si trova altro. Ora risponderemo sia al versetto che al hadith. La regola basilare nell'Islam è che tutto è mubah, che tutto è lecito, ad eccezione di ciò che Allah e il suo messaggero hanno vietato con chiarezza, perché Allah subhanahu wa ta'ala disse: "Egli vi ha ben spiegato quello che vi ha vietato, ad fassara lakum ma harrama alaykum", alla Sura An'am, versetto 119. E sulla musica non c'è niente di chiaro, e anche quelle presunte prove che vengono usate si trova da dire. Nel versetto recitato da Jamil, in cui si dice: "Fra gli uomini c'è chi compra l'ahwa al-hadith per sviare gli uomini dalla via di Allah", sapienti come Ibn Hazm e altri hanno respinto l'idea di vietare il canto sulla base di quel hadith, perché per sviare gli uomini dalla via di Allah si può usare qualunque cosa, anche il Corano stesso può essere usato per sviare le persone, e non per questo lo possiamo vietare. Inoltre gli hadith che dicono che Ibn Mas'ud disse che l'ahwa al-hadith è la musica sono tutti deboli. Quest'ultimi sono tutti deboli. Poi il versetto in sé non vieta gli strumenti musicali. Quest'ultimi vengono vietati dal hadith del Bukhari che il nostro fratello Jamil ci ha riportato. Su questo hadith c'è da dire, perché il Bukhari lo riporta mu'allaqan, ossia con la concatenazione isnad incompleta, e i sapienti lo completano usando altre vie. E ci sono sapienti come Ibn Hazm, ma anche altri, che lo giudicano da'if, quindi debole, e gli hadith che sono da'if, deboli,
non li usiamo per trarre le regole dalla nostra religione. Inoltre questo hadith lo troviamo strano per una serie di motivi. Uno, quando Allah subhanahu wa ta'ala e il suo messaggero vogliono vietare una cosa, la vietano usando il suo nome, sia nel Corano che nella Sunna. Per parlare di fornicazione si usa sempre la parola zina, invece in questo hadith è chiamata hira, e ciò è strano. 2. I peccati che vengono citati nel hadith, la loro proibizione la troviamo chiara sia nel Corano che nella Sunna, o in uno dei due. Infatti i peccati come la zina, la seta per gli uomini e l'alcol li troviamo vietati chiaramente o nel Corano o nella Sunna o in entrambi. Invece per gli strumenti musicali non troviamo alcuna proibizione né nel Corano né nella Sunna, ad eccezione di questo hadith qua, e ciò è molto strano. 3. In tutto l'Islam, in tutto il Corano, in tutta la Sunna, composta da centinaia di migliaia di hadith, perché la Sunna è composta da migliaia di hadith, in tutta la Sunna non troviamo un testo chiaro che vieti gli strumenti musicali. Ci basterebbe soltanto un testo, o nel Corano o nella Sunna, un testo chiaro e autentico che dica che la musica è haram, e il discorso sarebbe chiuso. Invece non c'è. Ma dobbiamo arrivare fino a questo hadith qua, che è ambiguo di per sé, perché dice yastahillun, non dice la musica è vietata, dice yastahillun. E poi questo hadith qua potrebbe essere debole, anzi noi lo consideriamo debole. 4. Non capiamo come si può paragonare la zina agli strumenti musicali. L'illecità della zina è molto chiara sia nel Corano che nella Sunna. Quindi, ricapitolando, noi fatichiamo a dire che la musica e gli strumenti musicali siano haram soltanto sulla base di questo hadith. Se Allah avesse voluto rendere la musica e gli strumenti musicali haram, sarebbe bastato un testo chiaro o nel Corano o nella Sunna che dica che è vietato e il discorso sarebbe chiuso, ma questo testo per ora non c'è. Grazie per l'ascolto. Fatemi sapere cosa ne pensate dell'intervento di Samir, che secondo me è stato bello tosto. Ora vediamo cosa dirà il fratello Jamil, sono curioso. Volevo ringraziare il fratello Samir per la sua spiegazione molto chiara, ma noi continuiamo a ritenere che la musica e gli strumenti musicali siano haram. Sul versetto te lo posso concedere, Samir, perché effettivamente ha tante interpretazioni, ma sul hadith del profeta sallallahu alaihi wasallam non c'è niente da fare, c'è poco che si può fare. Il Bukhari è il Bukhari, e il hadith è autentico, il hadith è considerato autentico da tantissimi sapienti. Inoltre fra i sapienti l'opinione prevalente è il divieto della musica, e anche le 4 scuole giuridiche sono d'accordo sul vietare gli strumenti musicali. I sapienti che dicono che la musica è lecita sono veramente molto pochi, sono veramente una minoranza esigua, sia i sapienti del passato sia i sapienti del presente. La domanda che faccio a voi è: se 9 grandi medici ti dicono che se mangi un cibo, se lo mangi muori, se mangi un determinato cibo muori, e c'è un solo medico, grande medico, che dice che se mangi quel cibo non ti fa niente, ma altri 9 medici ti dicono che se lo mangi muori, tu cosa sceglieresti? Cosa faresti? Davvero rischiereste per la vostra vita? Davvero sareste così ingenui da seguire solo quella minoranza che dice che quel cibo non fa niente? Davvero rischiereste così tanto per la vostra vita? Non credo. Allora, così come voi tenete alla vostra vita, così come tu tieni la tua vita, caro fratello, gentilissima sorella, allora così dovresti tenere alla tua religione.
Le musiche che sentiamo oggi sono sataniche e portano alla trasgressione e servono a far leva sulle nostre emozioni più profonde e a stimolare il rilascio di dopamina. Tant'è che le persone che ascoltano molta musica non riescono ad ascoltare il Corano, subhanallah, perché le due cose vanno a frequenze diverse. Chi ascolta musica in genere non ascolta il Corano e chi ascolta il Corano in genere non ascolta la musica, perché le due cose vanno a frequenze diverse. Disse infatti Ibn al-Qayyim, e qua concludo, disse Ibn al-Qayyim: حب الكتاب وحب الغناء في قلب عبد ليس يجتمعان. حب الكتاب وحب الغناء في قلب عبد ليس يجتمعان. Subhanallah. Grazie. Effettivamente dobbiamo riflettere su queste parole di Ibn al-Qayyim. Ma vediamo adesso che cosa ha da dire Samir, e poi c'è l'intervento di Karim di Radicati nella Scienza e vedremo chi è il vincitore. Ringrazio molto il fratello Jamil per la sua eccellente esposizione. Tuttavia noi rimaniamo dell'idea che nell'Islam non ci sia niente che vieti gli strumenti musicali. Ci teniamo però a fare una grande precisazione. Le musiche che riteniamo lecite sono quelle i cui testi non invitano in alcun modo alla trasgressione, e se lo fanno sono haram, senza se e senza ma. E anche la base musicale non deve in alcun modo ricordare la trasgressione, come le musiche rock, pop, eccetera, eccetera. E su questo siamo super d'accordo. Ma noi non vediamo niente di male, ripeto, non vediamo niente di male nell'ascolto di canzoni che nel loro testo non è presente niente di haram, niente di male, anche accompagnate da strumenti musicali, purché ciò non distragga dal ricordo di Allah subhanahu wa ta'ala. Per esempio le canzoni del famoso artista musulmano Maher Zain, noi fatichiamo a ritenerle haram, a considerarle haram, perché lui con le sue canzoni religiose riesce a raggiungere un pubblico molto ma molto più vasto, a cui magari la semplice da'wah con le parole non arriva. Quindi la musica islamica può essere un aggancio per portare le persone alla religione e al ricordo di Allah, oppure a sensibilizzare sempre un pubblico molto vasto su problemi e questioni islamiche, come la questione palestinese, la questione della Siria, della Birmania, della Cina e così via. Le musiche riescono a far passare il messaggio a molte più persone. Resta il fatto che ovvio non bisogna ascoltare musica 24 ore su 24, qualunque essa sia, perché ciò è dannoso e porta a perdere tempo e a non ricordare Allah subhanahu wa ta'ala. Ma se capita di ascoltare musica buona per qualche minuto, noi non ci vediamo alcun male. Grazie per l'attenzione. Assalamu. Eccoci qua. Allora, abbiamo ascoltato entrambe le tesi e sono entrambe molto forti, entrambe sono fondate e ben argomentate. Ma adesso è il momento di dire l'opinione che vince, il verdetto. Ora vediamo chi ha vinto tra noi due. Già sono super curioso, speriamo che Karim sputi il rospo. Il verdetto finale che tutti aspettano. Allora, noi di Radicati nella Scienza diciamo che l'opinione più giusta... Dai, ma parla! Sembra che Karim ci stia prendendo in giro, È l'opinione che dice che la musica
Aspetta un attimo, ricominciamo. Allora, ma dai, ma come? Deve ricominciare da capo. Ma non è possibile. Noi, di radicati nella scienza, diciamo che la musica è quindi ragazzi, avendo appena capito che la musica è noi vi salutiamo e vi diamo appuntamento alla prossima. Ma assalama. Ha detto solo poi non si è sentito più nulla perché ha messo il beep. Già, secondo me l'ha fatto apposta, così non sappiamo se è haram oppure halal, perché entrambi iniziano con l'ha fatto apposta. Non penso che Karim di Radicati nella Scienza abbia il coraggio di esprimersi sulla musica. Già, non sapremo mai cosa ne pensa sulla musica. Oh, voi due, guardate che vi sento, guardate che vi sento. Ragazzi, a parte gli scherzi, in un mondo in cui ci si polarizza e si sceglie un'opinione anche sulla base di poche informazioni, ma anche in assenza di informazioni, oggigiorno si prende posizione e ci si polarizza perché si sente questo bisogno. Noi abbiamo deciso di essere diversi ed infatti non prendiamo nessuna posizione. Noi quello che abbiamo fatto è quello di esporre entrambe le tesi senza privilegiare né una né l'altra. Lo spettatore potrà scegliere l'opinione che più ritiene corretta, ma sappiate che noi non veicoliamo su nessuna tesi. Vi invitiamo a farci sapere cosa ne pensate nei commenti, ma occhio ragazzi, il rispetto prima di tutto. Tutte le persone irrispettose verranno bannate immediatamente dal canale, perché non si meritano di seguire il nostro canale. Con questo noi comunichiamo l'astensione dal giudizio. E massalama. Questi anche per chi è della tesi che la musica è haram, si possono usare ma nei matrimoni. Il mio forse non arriverà mai, chissà. Assalama. Radicati nella scienza. Ti è piaciuto il video? Bene, ricorda di mettere mi piace e condividilo con le persone a cui vuoi più bene. E commenta per farci sentire la tua opinione. Da noi di Radicati nella Scienza avete tutto il rispetto e ammirazione. Radicati nella Scienza.